Siamo a Infinite Area Montebelluna per il secondo appuntamento della rassegna Spazio al non spazio, dedicato espressamente all'alimentazione e al benessere. Seguiteci. Stefano Polato, uno chef che dal 2012 collabora con missioni aerospaziali, ma che cosa mangia un astronauta e perché il cibo spaziale può diventare un modello e avere ricadute positive anche qui sulla Terra? Un astronauta, a differenza di quello che il cinema nelle ultime decadi ci ha fatto vedere, non mangia pillole o prodotti di sintesi. In realtà si tratta di piatti veri e propri che hanno una loro consistenza, ovviamente un loro sapore, un loro profumo, perché uno dei primi obiettivi da raggiungere è quello di evitare l'inappetenza dell'astronauta, perché una volta che l'astronauta va in orbita è come se avesse un costante senso di nausea, soprattutto per le prime giornate di arrivo, dopo l'arrivo dalla missione. E nel momento in cui l'astronauta mangia deve trovare qualcosa di appagante, non solo sotto il profilo gustativo ma anche sotto il profilo nutrizionale. Ed è proprio questo quello che ci portiamo a terra dallo spazio, quello che ci portiamo a casa. Sono degli esperimenti, sono dei test che si fanno sull'astronauta per cercare di rallentare attraverso il cibo da una parte e l'attività fisica dall'altra l'invecchiamento cellulare precoce al quale va inevitabilmente incontro. C'è una stima fatta dalla NASA da prendere un po' con le pinze, però insomma ci può dare un qualche aiuto a capire cosa succede all'essere umano nello spazio. 6 mesi nello spazio corrispondono più o meno a 10 anni di invecchiamento cellulare per una persona che vive sulla Terra. Quindi approntare un piano alimentare che possa rallentare questo invecchiamento, se funziona nello spazio sicuramente funziona anche per noi sulla Terra. Magari ricorrendo anche a tecniche di conservazione tradizionali, quelle tramandate dai nostri nonni. Sì, diciamo che oggi la tecnologia ci aiuta molto. Per realizzare il cibo per gli astronauti bisogna dare un'occhiata al passato e reinterpretarlo con la tecnologia che abbiamo oggi a disposizione. E quello che ereditiamo dai nostri nonni o comunque dai nostri avi che dovevano conservare cibo sul lungo periodo sono tecniche poco invasive. È quello che stiamo cercando di fare oggi, perché per conservare il cibo sul lungo periodo è necessario accedere e fare dei trattamenti. Più spinti sono questi trattamenti, soprattutto a livello di temperatura, più impoveriscono il cibo. Invece quello che ereditiamo è il fatto di non trattarlo in maniera troppo aggressiva per non degradarlo, quindi la delicatezza con la quale si tratta l'alimento e la materia prima.